Pensiero del giorno, giovedì 15 maggio. Accogliere e condividere. Accoglietevi gli uni gli altri, come Cristo ha accolto voi per la gloria di Dio. Dalla lettera ai Romani, capitolo 15, versetto 7. Gesù ci ha mostrato che amare significa accogliere l'altro così com'è, proprio come ha accolto ciascuno di noi. Accogliere l'altro con i suoi gusti, le sue idee, i suoi difetti, la sua diversità. E questo significa fargli spazio dentro di noi, espellendo dal nostro cuore ogni prevenzione, giudizio e istinto di rifiuto. Gesù è stato mandato dal Padre per salvare l'uomo, tutti gli uomini. Ha distrutto l'odio, ha abbattuto le separazioni, nel senso che ha introdotto nella storia una forza nuova, l'unica capace di farci superare tutte le divisioni. Come vivere dunque questa parola? Accogliendo il nostro prossimo con tutti i suoi diritti: diritto alla vita, al lavoro, a un giusto salario, alla casa, alla libertà. E poi, con le sue richieste di rispetto, giustizia, comprensione, affetto. Non diamo mai maggior gloria a Dio di quanto ci sforziamo di accettare il nostro prossimo, perché allora gettiamo le basi della comunione fraterna e niente dà a Dio tanta gioia quanto la vera unità tra gli uomini. Chiara Lubick. Estratti del commento alla Parola di Vita, dicembre 1986. Ciao! Se ti è piaciuto questo video, metti mi piace, dito in alto e iscriviti al canale. È libero, gratuito e senza alcun impegno. Parola di Vita, maggio 2025. Signore, tu conosci tutto. Tu sai che ti voglio bene. Vangelo di Giovanni, capitolo 21, versetto 17.